Suggerire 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 Opinione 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 Moneta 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 Inoltre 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 Riutilizzo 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 Spezzatura Riunione Riunione Carità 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 Arrendere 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 Per cento Per cento Per cento Per cento Suggerire Suggerire Opinione Opinione Moneta Moneta Inoltre Inoltre Riutilizzo Riutilizzo Spezzatura Spezzatura Riunione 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 Carità Carità Arrendere Arrendere Per cento Per cento Per cento Pacifico Torre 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 Un osicista Un osicista Un osicista Un osicista Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Perdere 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 Matita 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 Giudice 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 Eruttare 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 Saggio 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 Partire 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 Pacifico Pacifico Torre Torre Musicista Musicista Da qualche parte Da qualche parte Perdere Perdere Matita Matita Giudice Giudice Eruttare Eruttare Saggio Saggio Partire Partire Rovinare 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 Apprezzare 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 Joel eles Antico Antico Pistola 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 Desolato Kilometro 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 Pianista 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 Barca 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 Tecnologia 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 Busta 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 Rovinare Rovinare Apprezzare Apprezzare Antico Antico Pistola Pistola Desolato Desolato Chilometro Chilometro Pianista Pianista Barca Barca Tecnologia Tecnologia Busta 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 Pesante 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 Corso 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 Rapporto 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 Milione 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 pollo certamente pesante all'estero all'estero corso disastro rapporto menzogna milione fatto fatto pollo pollo certamente certamente distanza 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 foresta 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 amati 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 ne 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 pilota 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 paziente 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 Guaio Forno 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 Bruciare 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 Fortuna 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 Distanza Distanza Foresta Foresta Amati Amati Ne Ne Pilota Pilota Paziente paziente guaio guaio forno forno bruciare bruciare fortuna fortuna vaso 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 tenere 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 banale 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 atto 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 mordere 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 treno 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 bambù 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 argento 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 luminosa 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 nazionale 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 vaso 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 tenere tenere Banale Banale Atto Atto Mordere Mordere Treno Treno Bambù Bambù Argento Argento Luminosa Luminosa Nazionale Nazionale Futuro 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 Avvocato Clima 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 Pagare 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 Dai Un'occhiata Largo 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 Causa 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 Polo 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 Libertà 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 E' Un'occhiata Scurro Dai un'occhiata. Largo. Largo. Causa. Causa. Polo. Polo. Libertà. Libertà. Bagno. Bagno. Male. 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 Dentro. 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 Impressionante. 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 Bagnato. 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 Capitale. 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 Serio. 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 Conduttore. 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 Stanco. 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 Verso. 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 Supporre. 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 Male. Male. Dentro. Dentro. Impressionante. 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 Bagnato. Bagnato. Capitale. Capitale. Serio. Serio. Conduttore. Conduttore. Stanco. Stanco. Verso. Verso. Supporre. Supporre. Amicizia. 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 Quasi. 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 Scegliere. Scegliere. Scegliere Scegliere Anche se Anche se Anche se Anche se O O O Tra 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 Perfezionare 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 Festival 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 Racconto Racconto Diventare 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 Amicizia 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 Quasi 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 Scegliere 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 Anche se Anche se Anche se O O Un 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 Tra Perfezionare Perfezionare Festival Festival Racconto Racconto Diventare Diventare Truffare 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 Catena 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 Hanima Anima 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 Cervello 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 Deprimere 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 Meravigliarsi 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 Incidente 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 già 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 ululato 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 bandiera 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 truffare truffare catena catena anima anima cervello cervello deprimere deprimere meravigliarsi meravigliarsi incidente incidente già già ululato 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 bandiera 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 enorme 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 scientifico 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 lento dieta stile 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 la zona la zona la zona la zona tempesta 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 stampa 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 tribunale tribunale velocità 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 enorme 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 scientifico scientifico lento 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 Tempesta Tempesta Stampa Stampa Tribunale Tribunale Velocità Velocità Mai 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 Eccellente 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 Discorso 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 Terremoto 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 Onestà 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 Direzione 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 Dipingere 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 Locale Mistero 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 Sistema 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 Mai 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 Eccellente eccellente discorso discorso terremoto terremoto onestà onestà direzione dipingere dipingere cultura cultura mistero mistero sistema sistema folla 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 macchina macchina concorso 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 Perdonare Salire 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 Regolare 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 Distruggere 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 Diamante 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 Dà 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 Folla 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 Perdonare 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 distruggere diamante diamante da da miglio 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 sembrare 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 tesoro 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 umano calma calma parete parete erba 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 cenere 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 invitare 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 miglio miglio sembrare sembrare tesoro tesoro attraverso attraverso umano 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 calma calma parete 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 erba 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 calma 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 prezioso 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 Statua Statua Sforzo Pioggia Pioggia Guida Guida Addormentato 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 Grigio Teatro Coro Coro Prezioso Statua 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 Sforzo Sforzo Pioggia Pioggia Guida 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 Soffio Soffio Addormentato Addormentato Grigio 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 Teatro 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 Indipendenza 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 Semplice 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 Costa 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 Cavallo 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 nord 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 cieco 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 serie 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 tenda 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 sciare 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 indipendenza indipendenza semplice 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 la libertà la libertà costa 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 cavallo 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 nord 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 Cieco Cieco Serie Serie Tenda Tenda Sciare Sciare Rubinetto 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 Orientale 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 Strumento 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 Cerlatano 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 Vincere Vincere Straniero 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 Velocemente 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 Mondo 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 Cuore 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 Rubinetto Rubinetto Orientale Orientale Strumento Strumento Ciarlatano Ciarlatano Corto Corto Vincere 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 Straniero Straniero Velocemente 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 Mondo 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 Cuore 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 Trigione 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 Onesto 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 Comico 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 FONTE CONDURRE CONDURRE BATTERE BATTERE RACCOGLIERE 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 POVIMENTARE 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 CELEBRARE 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 IMPERATORE IMPERATORE TRIGIONE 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 FONTE FONTE CONDURRE CONDURRE BATTERE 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 CELEBRARE CELEBRARE IMPERATORE IMPERATORE PECORA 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 PORTAFOGLIA PORTAFOGIO PORTAFOGIO portafoglio impedire impedire campana lontano avido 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 completare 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 vento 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 saltare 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 pecora portafoglio portafoglio impedire impedire campana campana lontano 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 avido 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 e pericolo pericolo intelligente consigliare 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 portatile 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 pietà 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 permettere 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 limite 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 energia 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 aspettarsi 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 senso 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 temperatura temperatura pregare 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 progenre consigliare really consigliare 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 Permettere Limite Limite Energia Energia Aspettarsi Aspettarsi Senso Senso Temperatura Temperatura Pregare Pregare Rosa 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 Separato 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 Ufficio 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 Operazione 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 Occidentale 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 Bicchiere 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 OCEANO NERVOSO NERVOSO CAPO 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 VOCE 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 ROSA ROSA SEPARATO SEPARATO UFFICIO UFFICIO OPERAZIONE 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 OCCIDENTALE OCCIDENTALE BICCHIERE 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 OCEANO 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 NERVOSO NERVOSO CAPO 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 VOCE VOCE PASCOLARE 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 EFFETTO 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 perciò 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 senso unico senso unico senso unico senso unico su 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 intelligente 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 Sciocchezze Difficile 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 Telefono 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 Capitano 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 Pascolare Pascolare Effetto Effetto Perciò Perciò Senso unico Senso unico Su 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 Intelligente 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 Sciocchezze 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 Telefono Telefono Capitano Capitano Ritorno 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 grasso biblioteca biblioteca lungo secolo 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 aereo aereo ritorno ritorno grasso grasso biblioteca biblioteca lungo lungo secolo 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 oggetto oggetto aereo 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 matrone mattone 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 Respirare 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 Incredibile Incredibile Compagna di classe Compagna di classe Costo Costo Misurare Misurare Nube Nube Desiderio Desiderio Condanna Frase Condanna Frase Sebbene Sebbene Mattone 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 Respirare Respirare Tetto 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 stazione itinerario cura conquistare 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 spingere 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 guerra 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 portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap veramente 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 semplicemente esterno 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 tetto tetto stazione stazione itinerario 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 cura cura seguiment conquistare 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 spingere guerra portatori di handicap veramente veramente esterno esterno tuffo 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 articolo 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 mare aeroporto trattare trattare costoso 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 Allacciare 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 Roccia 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 Alla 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 Totale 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 Tuffo Tuffo Articolo Mare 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 Aroporto Aroporto Trattare Trattare Costoso Costoso Allacciare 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 totale spiegare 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 contare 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 rivista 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 movimento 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 membro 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 riempire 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 vista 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 per favore per favore per favore Sporco. Cena. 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 Spiegare. Spiegare. Contare. Contare. Rivista. Rivista. Movimento. Movimento. Membro. Membro. Riempire. Riempire. Rendersi conto. Rendersi conto. Vista. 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 Sporco. Sporco. Cena. Cena. Improvviso. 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 Riga. riga trane salutare dovuto traffico traffico proprietario proprietario costume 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 basso basso saggezza saggezza improvviso improvviso riga trane trane salutare salutare dovuto dovuto traffico traffico proprietario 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 costume costume basso basso saggezza saggezza colpa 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 allegro trucco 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 modulo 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 seppellire metà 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 inizio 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 anatroccolo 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 cartolina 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 bidone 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 colpa colpa allegro allegro trucco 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 modulo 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 seppellire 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 metà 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 inizio inizio anatroccolo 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 cartolina cartolina bidone bidone mentre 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 sciopero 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 fata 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 fresco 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 speziato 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 signore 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 Di legno Di legno Di legno Di legno Organizzazione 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 Eseguire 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 Produrre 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 Mentre Mentre Sciopero Sciopero Fata Fata Fresco Fresco Speziato Speziato Signore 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 Di legno Di legno Di legno Organizzazione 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 Eseguire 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 Produrre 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 Mente Mente Menti Mente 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 fine rubare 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 volo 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 solitario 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 linguaggio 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 globale globale classico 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 piuttosto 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 braccio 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 fine fine bene rubare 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 volo volo solitario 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 linguaggio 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 globale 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 classico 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 lavello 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 frase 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 comunicazione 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 Hanedra In qualsiasi momento In qualsiasi momento In qualsiasi momento In qualsiasi momento Salvare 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 Risultato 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 Valle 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 Centesimo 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 Attraversare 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 COMUNICAZIONE HANEDRA IN QUALSIASI MOMENTO SALVARE SALVARE RISULTATO RISULTATO VALLE VALLE CENTESIMO CENTESIMO ATTRAVERSARE ATTRAVERSARE INFORNARE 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 DIFFERENZA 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 Tomba Piramide Pochi Pochi Rapido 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 Simile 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 Importa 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 Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Gelosia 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 Infornare Infornare Differenza Differenza Tomba Tomba Piramide Pochi Pochi Rapido Rapido Simile Simile Importa Importa Pusto sedere Pusto sedere Gelosia Influenzare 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 Scambio Scambio Associazione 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 Guidare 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 Livello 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 Calendario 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 Sperimentare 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 Ciclo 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 Istruttore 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 Ancora Influenzare Scambio Scambio Associazione Associazione Guidare Guidare Livello Livello Calendario Calendario Sperimentare Sperimentare Ciclo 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 Istruttore Istruttore Ancora Ancora Piacevole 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 Terra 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 Fusione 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 Centrale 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 Continua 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 Speciale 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 tradizionale tradizionale decidere decidere attuale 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 piacevole piacevole terra terra fusione fusione tamburo tamburo centrale centrale continua continua speciale speciale tradizionale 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 decidere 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 irritato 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 scopo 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 cintura scintillio finzione scoprire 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 ritardo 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 fantasma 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 irritato scopo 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 riciclare riciclare scomparire scomparire cintura cintura scintillio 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 finzione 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 scoprire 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 ritardo ritardo fantasma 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 titolo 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 alluvione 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 ghiaccio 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 silenzio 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 costruttore brutto brutto dio generale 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 crescita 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 titolo titolo alluvione alluvione ghiaccio ghiaccio silenzio silenzio anziché anziché costruttore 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 brutto brutto costruttore di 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 crescita aerea rifiuto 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 inquinare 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 batteria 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 regalo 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 Meridionale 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 Aumentare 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 Specchio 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Rifiuto Rifiuto Linea aerea Linea aerea Inquinare Inquinare Corridoio Corridoio Batteria Batteria Regalo Regalo Meridionale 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 Aumentare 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 Specchio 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Di bell' Di bell' Aspetto Di bell' Aspetto Di bell' Aspetto Fallire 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 Prestare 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 Vacanza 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 Cancello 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 Sotto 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 Pertutto Proteggere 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 Esperienza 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 Credere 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 Mostro Mostro Di bell'aspetto Di bell'aspetto Fallire Fallire Prestare Prestare Vacanza Vacanza Cancello Cancello Sotto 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 Proteggere Proteggere Esperienza Esperienza Credere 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 Sotto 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 Sotto